indiscrezioni seguirle o no? Perché so che magari andate in cerca di qualcosa di un po'. Siamo tornati in onda, lo facciamo con il nostro secondo graditissimo ospite con cui, come avete visto, stavamo già intrattenendo una piacevolissima conversazione. Lo andiamo immediatamente a presentare e lo ringraziamo per essere con noi. Si tratta di Sergio Martinelli, presidente del Consorzio Tabacchicoltori Montegrappa di Bassano del Grappa nella Pedemontana Vicentina. Buona giornata, buon mercoledì a lei, avvocato Martinelli. Grazie, ringrazio invece l'emittente per avermi dato questo spazio e poter illustrare questa novità che sta nascendo, ma direi più esplodendo nel Veneto, che è il nuovo sigaro, il nostrano del Brenta, il Doge, come il nome proprio di questo nuovo sigaro, che viene presentato proprio nelle tabaccherie, sarà ai primi di dicembre, verso l'8 dicembre. Ecco, noi abbiamo voluto chiamare questa seconda parte di 7 in punto, lo vedete, campeggia sulle nostre teste, grande tradizione, perché adesso faremo anche qualche riferimento storico con il nostro ospite. È una tradizione che risale a tanti e tanti anni fa. Il consorzio nasce alla fine degli anni 30, però insomma la storia ci fa tornare indietro di alcuni secoli. Parliamo di sigari, vabbè. Per i puristi forse magari potrebbe essere un argomento da far storcere il naso, però in questo caso parliamo di una grande tradizione di produzione, soprattutto di un prodotto che, ci corregga se diciamo una stupidata avvocato, rimane ancora un prodotto di nicchia, perché i veri amanti del sigaro non è che siano poi così tantissimi. Non sono tantissimi, però hanno un trend in aumento. Perché mentre la sigaretta sta declinando leggermente, ma il sigaro da qualche anno ha un trend in crescita, anche perché il sigaro fa sicuramente meno male alla salute della sigaretta, in quanto il fumo del sigaro non si respira nei polmoni, ma resta in bocca, quindi è meno dannoso sicuramente alla salute di una sigaretta. Noi siamo abituati a sentir parlare di cubani, di toscani, ma forse al grandissimo pubblico non è noto il sigaro di cui andiamo a parlare, il nostrano del Brenta. È un nome che già insomma richiama una indicazione geografica tipica, se così vogliamo definirla, e come lei ha detto sarà appunto in vendita a partire proprio dalle prossime settimane. Potrebbe anche essere un pensiero di Natale, no? Potrebbe essere un pensiero di Natale, perché oltre che buono da fumare è anche decorativo, quindi anche averlo su un tavolo di studio o in un salotto fa prestigio, perché sarà veramente un prodotto di grande levatura. La levatura che viene da una tradizione storica che è incontestabile. Il tabacco fu portato nel Veneto e prima di tutto nella regione del Brenta, del canale di Brenta, da un monaco benedettino che era stato in America, e l'ha portato ancora nel 1500. A Campese di Bassano ci sono i resti di un grande monastero benedettino dove è sepolto anche il famoso scrittore latino maccheronico Teofilo Folengo. Teofilo Folengo, esatto. Guardi, mentre il Presidente sta parlando, scorrono, ringraziamo la regia per il contributo, le immagini proprio della lavorazione, perché con lei volevamo proprio anche affrontare, mamma che belle queste grandi foglie di tabacco, no? Inconfondibili, volevamo proprio commentare con lei le procedure di lavorazione che forse rappresentano, non diciamo l'aspetto più affascinante, perché poi il fascino appunto della fumata per gli appassionati ovviamente è unico, però anche come viene selezionato la materia prima stessa. Materia prima viene intanto da sementi che sono particolari, in quanto è proprio il nostrano del Brenta è una semente particolare di tabacco mantenuta attraverso i secoli, possiamo dire, sì. Perché il decreto della Repubblica Veneta che autorizzava la coltivazione del tabacco è del 1763, quindi per sé la coltivazione del tabacco lì è nata, e la fabbricazione dei sigari è nata
prima della rivoluzione francese. Infatti adesso andremo a fare degli eventi in abbinata con un altro prodotto della terra bassanese che è la grappa Nardini, anch'essa nata prima della rivoluzione francese, quindi una tradizione di grande forza. Da allora il tabacco è sempre stato coltivato. La differenza che noi speriamo dia spazio all'acquisto del nuovo sigaro, la differenza con il grande mercato del toscano è nel modo di essiccazione del tabacco. Il Kentucky, che è il tabacco con cui si fa il toscano, viene essiccato a fuoco. Il nostrano del Brenta viene essiccato ad aria e questo lo avvicina al cubano, per cui il nostro prodotto va ad inserirsi in una fascia intermedia fra i cubani, di cui ha molte qualità e un costo minore, e il toscano, che invece ha tutta un'altra procedura ed ha un gusto più aspro, ecco, più forte, più aspro, mentre il nostro è un tabacco appunto che è leggermente più morbido. Ecco, questa è la differenza di qualità dei due prodotti. Proprio questa differenza che ha permesso a noi di fare un accordo anche con la manifattura del sigaro toscano, in quanto loro favoriranno la commercializzazione del nostro sigaro perché si inserisce in un mercato dove loro non sono presenti con un loro prodotto. Ecco. Presidente, lei ha citato, storicamente parlando, la rivoluzione francese, o meglio, una tradizione che risale prima della rivoluzione francese. Noi pensiamo alla ghigliottina che forse, se fosse servita non per tagliare teste ma per tagliare i sigari, magari avrebbe creato delle condizioni un po' più piacevoli anche per gli interessati. Ecco, ci spiega, magari a chi non lo conosce, questo rito, ecco, proprio del tagliare il sigaro. Sì, beh, è tanto è vero che noi facciamo anche dei piccoli gadget che servono per tagliare il sigaro e sono a doppia lama, perché quelli garantiscono un taglio perfetto come va tagliato il sigaro. Beh, intanto questo permette di poter avere, perché il nostro sigaro è abbastanza lungo, diciamo, tagliandolo intanto si fa un rito ed è tutto un movimento che serve a muoversi, a fare rito, ecco. E poi permettono di avere due accensioni diverse, in modo che non è che se un sigaro lungo non si finisce nella prima fumata, poi si riaccende dove è già stato acceso, che non è gradevole, no. Ecco, e non è una buona fumata. Si taglia e si ha la possibilità di fare due fumate originali, diciamo. Penso, ci sono delle tecniche giustamente per gustare il prodotto, insomma, che oltretutto se effettivamente è meno aspro del toscano, meno duro, risulta doppiamente gradevole proprio per questa sua maggiore morbidezza, poi dipende dai gusti ovviamente. No, ma ho visto negli assaggi anche le donne fumarlo tranquillamente, ecco, con tranquillità, con serenità, quindi senza reazioni per l'asprezza magari che può dare un altro tipo di sigaro. Che dopo non vi vengano a contestare come si fa per certi vini che sono troppo tendenti al femminile che non al maschile, insomma. No, guardi, la cosa che ci ha invitato ad andare avanti in questa avventura, perché oggi come oggi fare una start-up, cioè partire da zero per lanciarsi sul mercato, oggi come oggi è un po' rischioso, diciamo. Noi l'abbiamo fatto perché siamo sicuri di avere un prodotto di alta qualità. Questo ce l'hanno detto numerosi fumatori che hanno avuto occasione di assaggiare il nostro sigaro. Anche questo è un aspetto importante che andremo ad approfondire nell'ultima parte di 7 in punto di questa mattina. Per il momento ci fermiamo un istante, rimanete con noi perché ci sono tanti segreti da scoprire anche per i non fumatori.
Ultimo momento di 7 in punto, amiche e amici della nostra trasmissione, anche per questo mercoledì 28 novembre, una puntata come vedete ricca di temi fortunatamente meno drammatici, meno problematici, ecco, se vogliamo. Una volta tanto abbiamo cercato di alleggerire, comunque trattando tematiche che crediamo interessanti. Il nostro secondo ospite ci sta introducendo in un mondo affascinante, ve lo dice anche chi non ha mai fumato, perché effettivamente il mondo del sigaro sembra quasi un mondo a parte. Ne stiamo parlando con Sergio Martinelli, presidente del consorzio tabacchicoltori Montegrappa di Bassano del Grappa nella Pedemontana Vicentina. Avvocato Martinelli, è più facile che un fumatore di sigarette diventi un fumatore di sigaro o il contrario? O possono coesistere i due, chiamiamoli vizi, se ce li passa come termine? Ma io ho dei collaboratori che sono viziosi in ambedue le forme, e che fumano sia i sigari che le sigarette. Però quello che mi risulta è più facile passare dalla sigaretta al sigaro, è quello che fa più male a quello che fa meno male e che dà anche un sapore più forte, più gradevole alla bocca, mentre le sigarette poi non si sa che cosa si fuma. Esattamente. E il male della sigaretta è che va nei polmoni e che si fuma carta. Nel sigaro carta non ce n'è, c'è solo tabacco, perché anche il ripieno è avvolto nella foglia di tabacco, quindi non c'è carta e dentro c'è solo tabacco, non ci si mette altro. I nostri sigari, tra l'altro, sono fatti tutti a mano, le operaie nostre fanno tutti i sigari a mano, quindi è un prodotto artigianale, veneto, esclusivo proprio di una filiera che parte dai coltivatori di tabacco veneti, perché abbiamo aderenti al nostro consorzio coltivatori di Verona, di Vicenza, di Padova, o qualcuno anche delle ultime province di Venezia, qualcuno, ma queste province soprattutto, è prodotto esclusivamente veneto, lavorato in Veneto e quindi una ricchezza anche per la nostra regione. Lei ha parlato appunto di una ricchezza per la nostra regione ed è un messaggio che è stato raccolto in pieno dalla Regione Veneto. Insomma, pensiamo che quando c'è stata l'inaugurazione della nuova filiera produttiva, tra gli altri hanno partecipato il Presidente del Consiglio regionale del Veneto, Clodovaldo Ruffato, la Regione Veneto stessa vi sostiene in qualche modo proprio nell'affermazione di una tipicità importante per il nostro territorio. Ma io devo soltanto ringraziare la Regione Veneto, dal Presidente Zaia agli assessori, l'assessore Ciambetti in particolare, al Presidente del Consiglio regionale, al Segretario regionale del Consiglio. Cioè noi abbiamo sempre avuto a fianco la Regione, anche nelle trattative col sigaro toscano. Io dico per noi, non ho motivo altro, perché non è che abbia motivi politici di nessun tipo proprio, ma dico veramente noi abbiamo sentito la presenza della Regione. Questo è importante. Una questione cui lei faceva riferimento proprio in chiusura della prima parte della nostra conversazione di questa mattina e che è un po', come dire, il preambolo all'argomento che volevo affrontare con lei. In tempi di crisi, lei ha parlato di qualità. Qualcuno dice la ricetta giusta può essere anche questa. Si parla di innovazione, si parla di qualità, si parla proprio di scelta anche di un certo tipo di prodotto che può servire non solo da antidoto, ma proprio come formula per affrontare in maniera vincente la crisi, ed è quello, ci sembra di capire, che state facendo voi. Noi abbiamo capito, prima di tutto, che l'Italia è forte nell'agroalimentare, Sì. settore nel quale noi rientriamo. Nel settore agroalimentare noi abbiamo delle ricchezze non ancora scoperte, non ancora valorizzate. È lì che secondo noi bisogna puntare per conquistare mercati anche all'estero. Infatti noi partiamo in punta di piedi, cominciando dal Triveneto e poi allargandoci all'Italia, però in fondo puntiamo anche a conquistare mercati esteri, nei quali noi al cubano siamo convinti di fare concorrenza.
Senti, intanto che lei parlava, insomma, non è per spacciare il nostro ospite quale raccontafrottole, come si dice. Prima il Presidente ci raccontava di prodotto realizzato esclusivamente a mano. Avete visto nelle riprese un'operaia, una addetta, proprio avvolgere il sigaro stesso, proprio realizzando il prodotto finito. Ed è incredibile al giorno d'oggi, cioè vedere queste grandi realtà, queste aziende in cui ci sono macchinari che spesso e malvolentieri, sottolineeremmo noi, sostituiscono il capitale umano, come si dice. Qui invece il capitale umano viene altro che valorizzato, cioè ci sono proprio persone che ci mettono le mani, c'è ancora l'arte di usare le proprie manualità, no? Perfetto, cioè quello che ci ha spinto ad andare nella questa nuova iniziativa è quello, da un lato, di valorizzare il prodotto veneto, la filiera del prodotto veneto, dall'altro di dare lavoro alla gente e con questo fare qualità, perché è chiaro che dove la manualità, che in Italia e anche nel nostro Veneto è preziosa, poterla valorizzare con un prodotto di qualità dà lavoro alla gente. È stato quello che ci ha spinto, valorizzare la produzione agricola e valorizzare il lavoro della gente della nostra valle. Io mi ricordo quando nella Valle del Brenta, io nei tempi insegnavo all'ITIS negli anni 60 e io potevo distinguere in classe i ragazzi che venivano dalla Valle del Brenta, erano cinerei di una fame antica e io non li ho mai dimenticati. Era gente che magari personalmente non pativa la fame, perché ormai eravamo negli anni 60, però veniva da generazioni che avevano patito la fame. E dico, a questa gente bisogna dare valore. Il tabacco veniva da lì e noi abbiamo cercato di valorizzare quel prodotto per quella gente, dando ancora lavoro a quella gente. Mamma mia. Si immagini che al giorno d'oggi, se allora si parlava del retaggio generazionale di momenti difficili vissuti all'insegna della fame, insomma, perché qui si parla di fame, al giorno d'oggi è cambiata la prospettiva, addirittura adesso abbiamo i bambini obesi, espressione di una civiltà che invece è esattamente al contrario, insomma, è la civiltà della sovrabbondanza, pur in tempi di crisi. Presidente, adesso un argomento, se vuole, un po' scomodo, il costo di un sigaro, cioè diventa un bene di lusso, diventa un bene alla portata di pochi? Noi andiamo a collocarci in un settore di nicchia, ecco, quindi non è che noi non ci mettiamo a fare concorrenza ai toscanelli, ecco, noi facciamo concorrenza ai cubani, questo è il nostro target, quindi andiamo a fare concorrenza ai cubani, quindi il costo sarà di un certo tipo. Noi mi pare che nelle tabaccherie va la scatola con 3 sigari, costo 4 euro l'uno, quindi 12 euro una scatola di 3 sigari, però il prodotto è di alta qualità. Un cubano costa più del doppio di quello e la nostra qualità, lo dico, regge tranquillamente il confronto con il cubano. Magari sono dei calcoli che possono anche fare i fumatori di sigarette, adesso per carità non vorremmo inimicarci i monopoli di Stato, che insomma ormai un pacchetto di sigarette costa abbastanza, vabbè, moltiplicando per un tot e raggiungendo quella cifra, ma forse la qualità del prodotto che si assume o che si consuma, meglio, per usare un verbo più corretto, è leggermente diversa, però lì è questione insomma di gusti. Adesso non vorremmo fare, ci manca il messaggio promozionale, per carità. Noi abbiamo Sergio Martinelli, il presidente del consorzio tabacchicoltori di Montegrappa, che è venuto a parlarci proprio di un mondo da scoprire, oltre ovviamente di un prodotto importante, per cui insomma ecco, da questo punto di vista però effettivamente il prezzo è adeguato alla qualità insomma, del prodotto, di quello che si va a consumare. Quali altre questioni potremmo trattare? Perché veramente ce ne sarebbero tante da sviscerare.
il fumatore di sigaro, cioè c'è una tipologia del fumatore di sigaro, cioè chi è che si mette a fumare il sigaro? Esiste un identikit? Beh, l'identikit del fumatore di sigaro forse non è più quella di una volta delle nostre vallate, del Montanaro, perché allora si fumava il sigaro perché si fumava il sigaro di contrabbando. Perché il tabacco che si contrabbandava e nella frazione di Bassano, Campese, dove c'è il nostro stabilimento, non c'è famiglia che nei suoi antenati non abbia una condanna per contrabbando di tabacco. Non c'è famiglia, perché vivevano di questo, perché la povertà era grande e se potevano guadagnare qualcosa da quell'avere un po' di più era attraverso il contrabbando. Il contrabbando era contrabbando di foglie di tabacco e il consumo poteva avvenire solo attraverso una confezione artigianale appunto di contrabbando, i sigari. Quindi una volta il sigaro era legato a questo consumo. Sì. Ecco. Adesso anche per il fatto internazionale il sigaro è consumato in una classe più abbiente, una classe medio-alta, dove c'è dei professionisti, dove c'è la necessità magari alla fine di una giornata di lavoro di distendersi, il sigaro aiuta questa distensione proprio perché si fuma lentamente, il sigaro si abbina facilmente con la grappa e quindi ecco che alla fine di una giornata di lavoro di un professionista o di un lavoratore del commercio per distendersi, quindi ci collochiamo su quella fascia, senza togliere che chi vuole è lì e basta comprarlo. Ecco. Prima facciamo riferimento ai monopoli di Stato, voi siete sottoposti a dei controlli piuttosto rigorosi? Guardi che io, se voglio avere un sigaro del mio stabilimento, devo aspettare che esca nelle tabaccherie l'otto. Lei? Io, perché la mattina lo stabilimento viene aperto da un incaricato del monopolio che lo ha sigillato la sera prima, ultimo ad uscire, ha messo chiuso e messo i sigilli e se n'è andato a casa sua. Se un custode. Questo se n'è andato a casa sua. Se questo gli viene il raffreddore o l'influenza, per aprire lo stabilimento io devo andare dalla Guardia di Finanza di Bassano, allora quella mi apre lo stabilimento. Allora, aperto lo stabilimento, tutti entrano, i lavoratori, le lavoratrici, anch'io per vedere posso entrare, eccetera, ma non posso prendere il sigaro e portarmelo via. Quindi io devo aspettare che l'otto sia nelle tabaccherie e andare a prendermelo lì. Beh, senta, da un certo punto di vista sembra quasi una situazione, come lei ce l'ha descritta, paradossale, ma non è così tanto paradossale perché è una specie di, come si chiamano, ISO, una specie di certificazione di garanzia ulteriore, sì, un valore aggiunto. Sì, no? Questo sicuro, ma pensi che rispetto a una volta, quando la Guardia di Finanza andava nei campi di tabacco e contava le foglie, le foglie di ogni pianta di tabacco veniva contata, in maniera che poi rispondesse, e quindi lì c'era quel traffico magari di qualche foglia farla via, però era un problema, le foglie venivano contate. Allora, rispetto a quei tempi, il tempo adesso in cui mi si apre lo stabilimento e mi si chiude lo stabilimento e si sta attenti alla produzione, sono rose e fiori, ecco. Mamma mia, cioè addirittura una contabilità delle foglie. Sì, sì, la contabilità delle foglie di ogni pianta nei campi veniva fatta. Sono anche delle belle foglie. E poi dovevano essere contate. Terribile. Mamma mia. Va bene, allora insomma attendiamo, ecco, questo inizio del prossimo mese, che non è poi così lontano, per avere questo prodotto che insomma dovrebbe segnare una piccola rivoluzione anche. Ma noi ci crediamo, ecco, noi ci crediamo e siamo convinti di fare un servizio alla nostra regione,
alle famiglie, quindi alla città anche di Bassano, e alle famiglie dei lavoratori, agli agricoltori, perché oggi come oggi da 2 o 3 anni il prezzo del tabacco in foglia è crollato, perché le multinazionali hanno fatto che da quando è venuto meno l'aiuto europeo, che era giusto anche che venisse meno a un certo punto, perché insomma, i soldi darli perché coltivassimo tabacco è andato avanti per anni. Però le multinazionali, tra un tabacco che qua costa 2 euro al chilo e da altre parti in Rhodesia, in Sudafrica, in Brasile costa molto meno, vanno a comprare il tabacco altrove. Quindi la produzione del tabacco in foglia è crollata anche nel Veneto, che era una delle regioni tabacchicole forti assieme all'Umbria, alla regione napoletano, casertano, sì. Ecco, e alla Toscana, all'Alto Lazio anche, eccetera. Erano delle regioni forti di produzione, ma con il tabacco in foglia infatti molti nostri agricoltori hanno smesso di coltivare il tabacco per le sigarette, la qualità Bright. Adesso fanno delle piccole quantità, perché a noi non servono grandi quantità di tabacco, perché non è che servono proprio come, non abbiamo le sigarette, e proprio piccole qualità che noi andiamo a pagare molto di più, proprio perché possiamo farlo in quanto vanno a fare un prodotto di nicchia. Allora questi nostri coltivatori riceveranno anche un ritorno che sostituisce quello che una volta guadagnavano coltivando tanto tabacco in foglia, adesso poco tabacco in foglia, pagato di più di quello che sarebbe il suo prezzo di mercato, sì, perché sono fidelizzati, ecco. Chiaro. Senta, c'è anche, ormai come vede il tempo vola, c'è anche, per concludere un po' con l'excursus storico, scusate, un rapporto anche forte con quelli che erano, chiamiamoli, i vizietti dei dogi, per esempio, che amavano fumare un buon sigaro. Sì, io ho parlato del 1763 come data in cui la Repubblica di Venezia ha dato la patente di coltivare tabacco alla regione del Canale di Brenta. Ma ben prima del 1763 il tabacco del Canale di Brenta andava a Venezia e nelle corti veneziane veniva fumato il sigaro fatto con il tabacco della Valle del Brenta, ecco, quindi c'era una grande tradizione. Se Venezia è intervenuta dando la patente nel 1763, erano decine d'anni che veniva coltivato il tabacco prima nella Valle del Brenta senza patente, chiaramente, ma ho detto, lì sono vissuti per centinaia d'anni di contrabbando, ecco, un po' questa è la verità, ma è quello che ha tenuto in piedi, ecco, d'altronde è regione di confine con l'impero asburgico, sì. E quindi anche lì la possibilità di fare il contrabbando nasce nelle zone di confine, no? Quindi è lì. Insomma, certificazioni di garanzia, chiamiamole storiche, che abbinate a quelle istituzionali dell'oggi, insomma, offrono il quadro di un qualcosa su cui si va sul sicuro, nel senso qualcosa che si può consumare senza timore che possa risultare nocivo anche per i componenti stessi che lo caratterizzano. Guardi che c'è, a proposito, il sentiero dei contrabbandieri messo a nuovo, che percorre da Bassano tutto il percorso del bordo dell'altopiano di Asiago, in modo da arrivare poi in Trentino. È bello perché lei appunto sta rievocando una figura che a suo tempo era anche una figura romantica, disonesto, insomma, diciamo. Adesso magari ha assunto contorni, perché ormai adesso per 10 euro ti uccidono. Vabbè, sono cambiati i tempi. Sì, ecco.
Noi siamo estremamente grati di questa bella chiacchierata con Sergio Martinelli, presidente del Consorzio Tabacchicoltori Montegrappa di Bassano del Grappa, al quale ovviamente auguriamo non solo una buona giornata e un felice proseguimento di settimana, ma anche buon lavoro, e già che ci siamo le anticipiamo, insomma, con qualche settimana veramente di anticipo, gli auguri di un felice Natale in tutti i sensi. Molte grazie all'emittente che ci ha accolti e a cui ricambiamo gli auguri di un felice progresso nell'emittenza veneta, ecco perché. Noi ringraziamo il nostro ospite, voi per averci seguito, Sergio Martinelli, presidente del Consorzio Tabacchicoltori Montegrappa di Bassano del Grappa, in provincia di Vicenza. 7 in punto si chiude qui, domani parleremo di tanti ugualmente interessanti temi, rimanete con noi alle 12:40 TG7 con la prima delle edizioni in diretta della giornata. Arrivederci. Benissimo.